No, che bello con Brunello. Ma ce le dà il signore. Francesco, vuol favore, è qui, è qui, è il vostro amore, vuol sposarci. Ci sposiamo, ti andiamo l'anno prossimo. Quando, fatti in Gallina l'anno prossimo. Grazie, quando parlo. Vuol favore, Francesco. Si chiama Francesco come vuoi, parlo. Scusate Papa. Scusate Papa, Scusate Papa. Mi ciao Papa Francesco. Viva Papa Francesco. Viva Papa. Viva Papa. Viva Papa. Viva Papa. Papa, por favor. Viva. Viva Papa. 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 Viva Papa.